Sarà condizionato dalla pioggia battente il match interno che oppone il Neucattaro alla Juve Stabia, terreno ai limiti della praticabilità, e si vede subito De Angelis dinanzi a Musacco su palla stagnante. Gomez si invola alla caccia del pallone, Musacco si accartoccia ma la palla è sempre lì, fortuna che lo stabiese calcia fuori. Al Neucattaro il Pantano non giova, Zotti dialoga con Giampaolo che si ritrova tu per tu con Soviero, ma l'ex Bari cincischia senza pretese il tiro teso di Capparella. Musacco controlla, scambio sotto porta, Vicentin De Angelis, gol annullato ma l'offside non c'era allo Stabiese, che però un minuto dopo viene lanciato ancora da Gomez. Musacco interviene nettamente sul pallone ma Zanichelli decreta il calcio di rigore, intervento in extremis ma regolare di Musacco. Smantellata la pozza d'acqua sul dischetto dove si porta Capparella che trasforma. Perviene immediatamente al meritato pareggio il Neucattaro, azione insistita di Zotti, Caparbio lotta in aria, riesce a servire Doria che trafigge Soviero. La Juve Stabia è viva più che mai, prima Perrone salva sulla linea un gol fatto per la difettosa posizione di Musacco, poi è proprio quest'ultimo a volare mettendo in corner uno spiovente di Capparella. De Angelis a tu per tu con Musacco che gli chiude il varco, chiude in attacco la Juve Stabia, il montante salva ancora la porta noiana sulla gran bordata di Amore lasciato incustodito.